Quando la notte concesse al mio viso la sua veste di silenzi per varcare le porte del dormire, attraversai lo sguardo addormentato di colei che il mio cuore ama per andare sui lidi della mente a meditare sulla bellezza della vita e l'espressione dell'amore. E mentre armonia accarezzava i pensieri, udii una voce di sovrabbondante saggezza venire dalle onde e dire: «Benvenuto nella mia dimora d'acqua e sale, dove abitano figli del creato come te. Colmi d'amore per l'esistenza sono i tuoi pensieri, poiché privo di un forte sentimento non potresti attraversare i sentieri che uniscono la mente con il cuore, l'anima e il corpo. Tu hai il tuo cammino ed io il mio, tuttavia le nostre strade sono sulla stessa terra. Tu hai il tuo cammino ed io il mio, ma i tuoi passi sono profondi ed intensi come lo sono i miei. Io cammino con la vita in un'esperienza del sonno, giacché il mio sguardo è figlio di un tempo che non conosce le ore dell'uomo». Risposi: «Tutto ciò che hai appena detto è ineccepibile, e in questo momento del mio cammino sono simile al tramontare dell'inverno, giacché primavera è giunta nelle foreste del mio cuore, della mia anima, della mia mente e del mio corpo. Per cui, scossi e incerti sono la profondità e intensità dei miei passi, e forse hanno dimenticato la musica della vita, perché in me cresce il timore di perdere lei, la mia bellissima lei». Disse il mare ancora una volta: «La fine dell'inverno e il principio della primavera sono in te quiete e movimento, simili alle onde che si infrangono sulla spiaggia. E non è forse nell'acqua e nella sabbia del tuo cuore, anima e mente, che puoi concepire un vaso di coraggio e forza? Ciò che di riflessivo e buono è conosciuto nell'inverno portalo con te nella primavera, dove ogni cosa volgerà lo sguardo al sole della vita». E la voce continuò, ed io mi persi nella pienezza di quel canto, giacché di sola musica poteva trattarsi, e perché le melodie della vita parevano intime al mio io più profondo.